Beh, ciao a tutti ragazzi, allora siamo arrivati a questo nuovo video dedicato alla mia serie su Antonio Rizzi dell'Innocenza in realtà. Questo, se non erro, è il sesto video, perché in tutto ho fatto un video di introduzione, poi successivamente ho fatto altri 5 capitoli, appunto 2 dedicati al capitolo 1 e altri 2 invece dedicati al capitolo 3 e poi uno dedicato al capitolo 2 se non mi sbaglio. Oggi invece ragazzi siamo arrivati appunto al quarto capitolo, infatti oggi io andrò a analizzare appunto la prima parte del quarto capitolo. Anche il primo quarto capitolo come precedenti più o meno stiamo parlando di 10 pagine, ovviamente per essere più sintetico possibile, per essere più riassuntivo possibile, io cercherò ovviamente di parlarvi soltanto delle prime pagine. Prima di questo vi ricordo che io appunto ho deciso di creare questa serie ovviamente per raccontarvi nei minimi dettagli le vicende di questo giovane siciliano, per raccontarvi appunto le vicende di questo giovane siciliano. Infatti ho creato questa serie in cui parlerò delle vicende di questo personaggio che io ho inventato, appunto il protagonista del romanzo, Antonio Rizzi, che appunto di come appunto finirà sempre più coinvolto nel mondo malavitoso, seguendo una serie di eventi che riguardano appunto la sua famiglia e di quello che poi diventerà il suo principale antagonista, con le sue vicende che si svolgeranno inizialmente a Corleone e poi successivamente a New York, e ve lo andrò a analizzare capitolo per capitolo. Prima di questo vi ricordo ovviamente che se volete acquistare una copia del mio romanzo Antonio Rizzi dell'Innocenza in realtà, la potete trovare nella nostra enoteca di famiglia, la Bottega del Vino, o la Confraternita dell'Uva o le specialità del Cirelia, perché anche un locale di miei nomi, vabbè, lasciamo perdere le stupidaggini. Quindi noi ci trovate a Corso Vittorio Emanuele Terzi, numero 55, a Sabaudia in provincia di Latina. Potete anche provare evidentemente in qualche edicola, in qualche libreria della Continua, ma è molto più facile trovare una copia appunto nella nostra enoteca che gestiamo noi, dove appunto io vendo personalmente le copie. Quindi niente ragazzi, poi prima di cominciare a parlare del video vi ricordo anche appunto che io appunto farò una presentazione, perché questo libro è uscito a fine 2019, poi ho fatto una presentazione a Sabaudia all'inizio del 2020 prima dello scoppio della pandemia. Adesso si possono fare fortunatamente qualche evento, quindi a Sabaudia io o il 23, il 24 e il 25 luglio ve lo farò sapere nei prossimi video, farò una presentazione a Piazza del Comune di Sabaudia. Poi ovviamente vi informo che sto continuando a lavorare sul mio progetto di questo libro del rock e niente, quindi niente. Poi ovviamente vi invito anche a seguirmi ovviamente sul mio sito web, anche sulla mia pagina Facebook ovviamente. E poi ovviamente arriveranno anche altre molte, poi farò anche molti eventi legati alla musica, però questo è un video in cui parlo del mio primo libro, del mio romanzo, Antonio Rizzi, quindi entriamo subito nel dettaglio senza perdere troppo altro tempo. Quindi andiamo a parlare del capitolo 4, che appunto riprende in certo verso quello che è stato il capitolo 2, perché se il primo capitolo parla della vicenda di quello che è Antonio all'inizio, un ragazzino preadolescente di 11 anni che vive con suo fratello maggiore di 5 anni, Michele, e con i genitori Nino e Carmela, e vive appunto una preadolescenza spensierata insieme appunto ai suoi amici Marco e Paolo. Insomma la sua potrebbe essere una vita come tutte quelle altre, fino appunto che non affronterà appunto la morte. Mentre appunto il secondo capitolo andava a spiegare quella che è l'origine del successo di quello che poi diventerà il principale nemico di Antonio, cioè Francesco Cilli, come appunto lui ha ereditato l'eredità del padre Bruno, e grazie alle sue molte abilità si può avere rispetto dei principali boss della mafia, fino a diventare uno dei loro principali soci d'affari. E poi invece il terzo capitolo andava a riprendere quello che è successo in seguito appunto al tentativo di Michele, del figlio di Antonio, il figlio di Nino, il fratello maggiore di Antonio, che scoprirà appunto che il padre è indebitato, Francesco Cilli, cercherà di farsi giustizia beccandosi soltanto un sacco di cazzate. Quindi invece il quarto capitolo, le vicende tornano a riguardare Francesco Cilli, e quindi io adesso lo vado a raccontare cercando di essere il più sintetico possibile. Francesco Cilli si svegliò quella mattina come al solito all'8 in punto, per un momento rimase a letto e si accese una sigaretta per allentare la tensione. Quella giornata era molto importante perché doveva viaggiare fino all'aeroporto e arrivare puntuale alle 10 per prendere l'aereo. Aveva già i biglietti per uscire dall'Italia, ma quello certamente non era un problema. Il problema è che doveva andare a New York per incontrare gli uomini della famiglia Gentile e ricevere in cambio ovviamente di una grossa somma di denaro americano un carico di eroina da nascondere accuratamente in una sua teoria a Palermo, dove alcuni suoi uomini si occupavano di tutto. Era sempre un'operazione tutto sommato gli riusciva bene, si incontrava qualche piedipiatti, riusciva a corrompere, e lo stesso avveniva con le guardie di sicurezza aeroportuali. Il problema è che la DIA aveva sempre più sospetti degli affari della famiglia Gentile e Francesco sentiva di aver bisogno di molti soldi per corrompere e creare un cordone sanitario attorno a sé. Del resto i soldi sistemavano quasi tutto. Se c'era una cosa che faceva uscire fuori dai gangli di Francesco Cilli, era proprio quando la persona lo ripagava nei tempi giusti. Poteva starci un mese, massimo 2. Erano 6 mesi che Nino Rizzi non pagava il credito che aveva nei confronti di Francesco, e questo non andava affatto bene per lui ovviamente. Certo, non si era fatto scrupolo per far prestare il figlio fra Michele per un avvertimento, ma questo non gli aveva messo nelle mani $1000 annuali.
Non era un uomo che amava le persone che prendevano tempo, nei suoi affari voleva previsione e metodicità, come un secchione matematico, e quindi se aveva bisogno di soldi per curare i suoi affari, li voleva subito a disposizione. Sì, disse Francesco a se stesso, è il momento che quel pezzente di Rizzi mi ripaghi, e l'avrebbe costretto a farlo, sia con le buone ma anche con le cattive. Spense la sigaretta nel tono del soggiorno. Successivamente Francesco trangugiò tutto velocemente la colazione che il cuoco gli aveva fornito e mandò a chiamare Carlo Sebastiani, il suo uomo di fiducia, il principale braccio armato della sua organizzazione. Se c'era qualcuno dei suoi ad essere temuto oltre a lui, era proprio Carlo Sebastiani. Il resto era stato Carlo ad avvertire che il figlio di Rizzi stava creando problemi. Carlo entrò nella stanza portandogli personalmente sia la borsa che la sua valigia 24 ore. Forse credeva che dovessero andare all'aeroporto subito, ma Francesca aveva altre cose da riferirgli. Carlo, non avere fretta, ci vuole massimo un'ora per prendere l'aereo. Prima devo parlarti di una cosa, lo squadrocilli. Dica pure, capo, sono tutto orecchi, rispose Carlo, senza abbassare lo sguardo. Quel piccolo problema che abbiamo con i novizi deve essere risolto al mio ritorno. Gli uomini di Gentile hanno l'antidroga addosso, io ho bisogno di scaricare la merce, ma non so se quel magazzino a Palermo riuscirà a contenere tutto. Qualcuno potrebbe fare domande scomode se vede troppa roba in un unico posto. Non dobbiamo rischiare niente, gli disse con fermezza. Sono d'accordo, penso che dopo aver visto il figlio in quello stato si sarà convinto, gli rispose Carlo Sebastiani. Forse ma potevo sistemare quell'affare. Non voglio avere altri pensieri, non vorrei che l'antidroga cominciasse a ficcare il naso dalle mie parti, perché un contadino non paga la sua quota annuale, gli spiegò Francesco. Ok, come devo agire, capo? Come facciamo a farci dare quei soldi? Avete campo libero, fate quello che ritenete giusto, ma fate in modo che io appunto al mio ritorno veda i soldi, concluse Francesco. È uscito dalla stanza preparandosi a partire. Intende anche a minacciarlo a morte, capo? Gli chiese Carlo. Francesco lo fissò e poi disse, se è necessario sì, prima di andarsene definitivamente. Adesso ragazzi, io sposterò subito la vicenda in quello che è poi il continuo, cioè appunto le vicende di Nenio Rizzi. Però ragazzi, quindi io cercherò di essere più sintetico possibile, perché ovviamente poi questo capitolo andrà a finire con la pagina 47, quindi cercherò di essere il più sintetico possibile per non essere troppo ripetitivo. Però siccome molte persone si sono lamentate appunto dell'eccessiva lunghezza nei miei video, quindi appunto io cercherò di essere sintetico cercando soltanto poche frasi di quella che è invece la seconda parte di questo capitolo. Quindi Nino Rizzi aveva un'enorme tensione addosso, non riusciva a smettere di guardarsi intorno, accese l'ultima sigaretta del pacchetto sbuffando nervosamente e gli piaceva sfogarsi in quel modo, ma non poteva farci nulla. Troppe volte nelle ultime settimane gli uomini di Francesco Citi avevano fatto visa per avvertirlo, suo figlio era stato pestato a sangue, ora anche Antonio gli faceva tutte le domande, come se sospettasse qualcosa. Il problema era che i soldi che gli entravano erano sempre di meno e sentiva che non poteva guadagnare in un altro modo. Che poteva fare dopo tutto? Mettersi a dinare una piccola banca locale? Mettersi un fazzoletto sul volto per non farsi conoscere la vita tutta con Leone? Certo, forse un'altra persona nella situazione l'avrebbe anche fatto, ma lui era un uomo dei sei principi. Se doveva fare qualcosa di disonesto, poi non avrebbe più avuto, scusate ragazzi, non avrebbe più avuto il coraggio di guardarsi allo specchio. Era ancora immerso nei suoi pensieri quando sua moglie lo chiamò. Si era svegliata da poco, era già vestita, aveva un'aria molto preoccupata. Nino, non dovresti fumare tutto quel tabacco? Credi che da lì potrebbero uscire i soldi che devi a Cilli? Certo che no, ma non so che altro fare, questo è un buon periodo, ma non riesco ad andare, se bisogna pagare luce, acqua e tutto il resto, disse al perito. Non so che fare, Carmela. Ma per una volta, gli disse sua moglie, possiamo anche non lavarci, c'è la pompa in giardino, non so che è dai rimitivi, ma se devi dare i soldi a Francesco Cilli, non possiamo farci nulla. Cioè, come se poi 1000 tornassero nelle miei mani, non sono mica un imprenditore, sono solo un umile contadino, tentò di dirgli Nino. Ma lei non interruppe, era una persona tranquilla e sapeva farsi ascoltare dal marito. Allora puoi andare da lui e spiegare di darci ancora tempo. In fondo Ciro è una persona ragionevole, sono sicuro che capirà. Non ne sono molto sicuro, gli rispose Nino. Ti ha prestato quei soldi 7 anni fa, un'altra persona non te li avrebbe dati sui tuoi piedi. Cercò di incoraggiare sua moglie. Spero che tu abbia ragione, disse. La baciò, si girò e si diresse dentro casa per prendere i $1000. Allora ragazzi, io interromperò qua il video perché come detto non intendo farlo troppo lungo. Nel prossimo video vi spiegherò la prossima parte del quarto capitolo, la seconda e ultima parte del quarto capitolo, come si svolgeranno le vicende legate appunto al debito che hanno Nino Rizzi, il padre di Michele e di Antonio con lo stesso Francesco Cilli e del viaggio dello stesso Cilli a New York. Ragazzi, spero che questo video vi sia piaciuto, commentate numerosi, iscrivetevi al mio canale e mettete un mi piace, aiutatemi a condividere affinché la serie, dite appunto se vi piace, io ovviamente andrò avanti. Seguitemi sul mio canale su Facebook, dove mi chiamo Geremiatante, seguitemi sul mio sito web geremiatante.it e niente ragazzi, noi ci vediamo al prossimo video. Se volete acquistare una copia da Antonio Rizzi la trovate appunto nella nostra notaia di famiglia. Corso Vittorio Emanuele Terzi, numero 55 a Sabauda, provincia di Latina, la bottega del vino. Ciao ragazzi, spero vi sia piaciuto, a presto.